La storia a teatro a Guardia Perticara, Ulderico Pesce ha proposto Enotro, il suo spettacolo dedicato alle popolazioni indigene dell'area. Il teatro è ispirato dalla storia della nostra terra. Ulderico Pesce ripropone Enotro da Guardia Perticara all'Italia. Lo spettacolo basato sulle scoperte archeologiche dell'area del Sauro e le leggende locali. Ieri sera in scena nella piazza del Borgo Lucano. Sentiamo Grazia Napoli. Toccatelo, toccatelo il fiume, toccatelo. Toccherete, toccherete la mia anima. Un intensa eva immediato e Siri, la principessa figlia di Enotro, ritrovata nella tomba numero 69 della necropoli di Guardia Perticara. Il suo abbigliamento è lo stesso con cui era stata sepolta, l'abito da sposa ornato da monili di ambra e bronzo, con un copricapo e una larga cintura, visibile su un manichino al Museo della Siritide di Policoro. Siri si immagina nello spettacolo che avrebbe dovuto sposare il greco suonatore di arpa Melanippe, morì nel giorno del matrimonio. Il suo corpo giace nelle acque del Sauro in cui amava bagnarsi e giocare. Una storia basata sulle risultanze archeologiche del ritrovamento enotrio più importante del sud, di cui Guardia era capitale. Voce narrante di questa antica civiltà pre-greca che risale al XVII secolo a.C. e un pastore al servizio di Enotro, interpretato da Ulderico Pesce, testimone del cambiamento nella storia, nella civiltà, nell'arte. Benvenuti nella terra d'Imbriacun. L'Enotria aveva anche una regina, qui con un abito rosso-violaceo, a simboleggiare la ricchezza delle viti e della produzione del vino, per cui i greci, arrivati sulla costa ionica nel VII secolo a.C., chiamarono questo lembo di terra Oinotria, terra del vino. Sulla scena è Lara Chiellino. Reggio Calabria, incia tutta sta terra antimita. Enotro ha anche un figlio, Italo, innamorato di Siri, non corrisposto, va via per fondare l'Italia, come si legge nell'Eneide. Uno spettacolo che fa rivivere un pezzo di storia ancora più suggestivo nella piazza del piccolo borgo che fu al centro di queste vicende. Che la prima volta che io ho visto una femmina non coppa una tazza. Ero troppo abituato ai triangoli. Ma cadette la tazza.